Pronti All Blacks, Real Moretti, partiti. Real Moretti in maglia rossa, All Blacks in maglia giallo-nera. Partono gli All Blacks. Gaetano fa girare la palla indietro dalla difesa. Si studiano le squadre. Tocco numero 7, Ribustini. Lancio, non aggancia. Siamo al quarto minuto. Viani in avanti verso Audino, ribattuto il suo tiro da Florin. Salvataggio del portiere, glielo toglie. Lancio, uscita del portiere. Ed è l'1-0, errore della difesa, che regala una palla d'oro a Pasquale che la mette in gol. 1-0 per All Blacks. Rimessa All Blacks, tiro bello di Tucci, si distende Signorini. All Blacks per ora più in partita. Ecco Viviano, si gira, ci arriva, miracolo del portiere. Portiere attento. Gaetano. Recupera il pallone. Formazione maglia rossa. E regala un altro gol. La buttano in mezzo. Viviano. Viviani non lascia scampo. 2-0. Di ricostruire la manovra, buona l'azione di Real Moretti. Tiro, ci arriva Piccinini, pericolosi. Ecco Fondi si destreggia al limite dell'area, serve per volo, deviazione, autogol. Sfortunato Sartacci, devia in gol il tiro di volo. 2-1. Prende il gioco dal fondo Real Moretti, riparte alla ricerca del pareggio, l'arriva a volo. Ecco il passaggio per Audino, vede la porta, va al tiro, palo. Punizione di seconda per All Blacks dal limite dell'area. Grande occasione per segnare il terzo gol. Attenzione, anzi no, di prima, tiro di Viviani, salvataggio di Signorini. Poi lancio, la traversa, tiro di Audino, traversa. Continua l'azione, la palla viene libera. Parte il secondo tempo, 2-1 per All Blacks su Real Moretti. Ora Real Moretti avanti con Jonathan Fondi, tiro fuori. Fischia l'arbitro, ecco Pasquale, tiro da girare, di poco alto. Florin la gira. Capisce tutto All Blacks. Ora è Fondi che si invola sulla tre quarti, serve per Canzano, respinta di Piccinini, insiste, doppia parata del portiere. Parte la punizione, Canzano dal... e la infila in gol, pareggio al 40esimo, trova il 7, 2-2. Real Moretti acciuffa gli All Blacks, però All Blacks. Pasquale
Bonanni, recupero di Santoro. Santoro sulla fascia, Florin riappoggia. Santoro sulla destra, tiro teso in mezzo, libera Florin, respinta di Piccinini, palla rimane lì. Palla arriva Udino, Roberti verso Pasquale, il portiere lo attacca, lancia in avanti Borgogno davanti alla porta di un pelo, vicino al 3-2, al gol mangiato da Real Moretti, che poteva portarsi in vantaggio a sorpresa. Grande rovesciata di Pasquale, non ne approfitta Gaetano. Cross in centro di testo, palo, Borgogno, altra traversa di Lami, non ci crede, troppo Real Moretti, spreca troppo davanti alla porta. Gaetani, Gennari, bello lo scambio con Audino e Pasquale ancora, porta in vantaggio 3-2 gli All Blacks. Audino, tocco dall'altra parte a Gennaro, Gennari mette in mezzo, esce Signorini, libera la difesa e finisce la partita 3-2 per All Blacks, che la porta a casa. Partita combattuta, Real Moretti vicino anche al vantaggio, pochi minuti dalla fine, poi la ribalta la squadra, 3-2.